Ciao ragazzi, buonasera a tutti, gran bel Napoli ho visto oggi, ci siamo divertiti perché abbiamo avuto un'altra grande vittoria 1-0 contro una spalla che se l'è giocata, ha fatto la sua miglior partita, ha fatto la bella partita però la più importante è che abbiamo vinto 1-0 a grande Alan, di nuovo primi, salutate la capolista, i guandini di merda salutate la capolista perché noi siamo i più forti, non voi che fate un gol e dopo non giocate più che fate un gol e non giocate più, pensate solo a difendervi, state scise e poi dite che voi siete una grande squadra i guandini ti hai fatto male, mamma mia, i guandini ti hai fatto male, i guandini, e che hai detto tu che vuoi vincere la Champions? vuoi vincere la Champions? i guandini devi vincere il Coppa dei cazzi, vuoi? perché tu non vali niente come giocatore e mi hai detto, sto mangiando 15 gol, pensate tu quanta gol li fa ancora per superare e tu non ci riuscirai caro mio, perché tu sei una l'ultima, tu guardiamo il cuore tu guardiamo il cuore, tu guardiamo il cuore, e noi stiamo godendo, perché tu sei una latrina Roma chi è qui, sei una latrina Roma, bello quando l'hai già visto che stavo soffrendo, stavo godendo Deve morire Io auguro la morte ai giocatori della Juve Io auguro Perché non può morire A chi la cambia con la Juve Non può Capitemi Però va giù Bellissima vittoria Oggi bellissima vittoria Ci siamo ripresi di nuovo in primo posto Grande Napoli Ma io su primo gol Che ve lo dico a fare Sempre il solito Napoli Palla a terra Giochiamo veloce Due tocchi Vabbiamo real Madrid Si deve dire Assomigliamo il real Madrid Cioè vabbiamo ricercito Abbiamo creato occasioni Occasioni dalla parte e dall'altra Abbiamo creato un sacco di occasioni Ma non siamo riusciti a fare E le 2 a 0 Cagliecon che ha avuto una bella palla di Amsic Che l'ha messa in mezzo Cagliecon ha tirato Che ce l'ha dato in mano a portiere Perché giustamente il tiro era centraverde Di quella di Cagliecon Quindi ragazzi Adesso Dobbiamo pensare solo alla partita contro il Cagliari Che l'ha si deve pure vincere Perché dico la verità Il Cagliari è una bellissima squadra In casa sa giocare Tiene anche un buon gioco Quindi dobbiamo stare attenti anche al Cagliari Perché l'ho detto Tiene a Pavoletti Lascia stare Lasciamo stare che hanno perso ieri contro il Chievo Un gran bel Chievo Che lo scemi Cagliari Cagliari Aspettare Rubendus Napoli Che ha la maschiatta capa Sempre solo forza Napoli E grande Alan Primo posto Rubendini Mangiate bui salsicce Mangiate bui limone Anzi Ultima cosa Che voglio far sentire Ultima cosa E poi ci lasciamo Aspettate Adesso ve la faccio sentire Vai Aspettare Rubendini Ditti State sotto E non parlate Adesso Che si dì Palla nostra Sempre solo Forza Napoli Perché Deve essere nostro Crediamoci Napoli Dai Ciao Ci rivediamo A Cagliari Napoli Ci gattiamo A capo Ciao Forza Napoli